Salve a tutti amici e benvenuti con questo nuovo video, io sono Pimpos e oggi siamo su un gioco fantastico, ovvero Sonic the Edge Hog Un gioco inizialmente sviluppato per il Siga Mega Drive, adesso molti di questi giochi sono stati riportati direttamente su Android E praticamente ne troviamo uno nuovo al mese, quindi direi che possiamo iniziare una nuova serie di video proprio dedicati ai giochi Siga Mega Drive, Siga in generale, non solo Mega Drive Quindi fatemi sapere nei commenti se vi piace questa serie, quindi lasciate tanti like Oggi iniziamo appunto con Sonic, che è veramente un gioco fantastico Ok, senza salvare, nuova partita, nuova partita tizio, purtroppo le pubblicità ci sono, quindi ce le dobbiamo usorbire Allora, scegliamo Sonic, Tails e Knuckles, abbiamo solo Sonic per adesso, quindi selezioniamo Sonic Vedi, dai, adesso sprizzo velocità da tutti i pori Siga! Non pensate male, ma è la casa produttrice che si chiama Sega Ok, Sonic Day Jog, bellissimo, Touch to Start, ovviamente grafica, anni 80, ma il gioco è fighissimo Green Hill, zona 1, praticamente per chi non conoscesse il gioco dobbiamo sostanzialmente correre e raccogliere Aspetta, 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 attenzione Purtroppo io non ho mai amato Sonic per questo motivo, perché io sono un tipo esplorativo Quindi qua non c'è nulla di esplorativo, bisogna solo correre Ecco, ed evitare i nemici, bastardo, bastardo di un granchio maledetto Il gioco è compatibile anche, amanti, Sonic, amanti, smuove a salire qua Il gioco è compatibile anche con i joystick Quindi, eh, io l'ho dimenticato a casa, ma... No, non cadere! A posto, Sonic Come potete vedere, non ci ho mai giocato, seriamente, quanto meno Amanti, Sonic, qua i comandi però non è che mi piacciono tanto Forse è meglio col joystick Via, ammazza la cucinella, via, vieni qua, vieni cuoccellino, vieni cuoccellino Non aiuto, aiuto, perché devo prendere un uccellino? Andiamo, Sonic, amoni, Sonic Dai, non cominciare pure tu Più anelli raccogliamo, più veloce andiamo Guardate qui, guardate qui che sono veloce Via, di velocità, via, via Dobbiamo curarci solo della velocità Ok, l'anello l'abbiamo lasciato Un salto lo potevi fare alla fine Ok, scorre, totale, 10.800 Ok, green hill, zona 2 Via, andiamo Aspetta, pesciolini, piragna Dovete mangiare a me Andiamo avanti Piragnuccia Via, di piragna, via Veloci, veloci, veloci Come il fulmine Però, aspetta, aspetta Qua c'è una cosa Prendiamo questi anelli Via, aspetta Quelli che vediamo, prendiamoli Sonic, non è che dobbiamo andare veloci come il vento Per forza Ma gli uccellini li devo prendere Che è stato? Perché hai fatto? Che hai fatto? Ah, velocità super Aspetta, aspetta Aspetta che l'ho capita Aspetta, aspetta Sonic Salta, Sonic Allora, mi calo così E poi faccio Via, disparata super sonica Fantastico Questo gioco è bellissimo Via, via Io all'epoca preferivo Mario Bros Proprio appunto Perché è più Decisamente un po' più esplorativo E questo è molto più veloce però Avante E salta su Quel cacchio di coso Siamo rimasti qua, Sonic Sonic Aspetta, prendiamo la... Ah, ok, perfetto Andiamo, attenta i pirani Ah, gli uccide di pirani Sono un maledito Le cose un maledito ma Via Via Aspetta, aspetta Qua prendiamo la rincorsa Aspetta, prendiamo la rincorsa Sonic Prendiamo la rincorsa Prendiamo la rincorsa Sveiing Via Come veloce Aspetta Lassapra c'è una cosa però Qua lasciamo tutto Vabbè dai andiamo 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 Lasciamo tu Aspetta qua ci sono cose Sopra gli alberi Sopra le palme Via di qua di qua Aspetta alziamoci Aspetta prendiamo gli anelli Via anello Anello non ti ammazzare Non ti ammazza sei morto Sonic Sonic perché ti ammazzi Andiamo piragna E fatemi vincere Prendiamo questi anelli di qua Prendiamo gli anelli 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 Sbanged Sbanged Anelli Prendiamo gli anelli Prendiamo gli anelli Prendiamo gli anelli Prendiamo gli anelli Uccidi il granchio Uccidi i cosi qua maledetti Ah muori Pezzo di fa Muori Coccinella Ma che è come una libello E cacchio sono questi animali Una libellula Vieni qua libellula Libellula con i razzi E' un'ape allora E' un'ape Via di qua Via di qua Aspetta qua che c'è Qua che c'è Qua niente Quella era un'ape con i razzi Mai vista Vieni qua Prendiamoci tutto il prendibile Sbangate Sonic saltiamo di qua Prendiamola Prendiamola di corse Via di rincorse Via Ok Sì ora ci sei salito sulla pedana Vero Sonic Ammazziamo i cosi Ammazziamo i piragna Via di piragna Uccidiamo Facciamo una bella grigliata di piragna Mi dico Via Come velocissimi Aspetta Io voglio salire lì sopra Però posso salire lì sopra Come ci salgo lì sopra Come io salire lì sopra Dove Quando E perché Come faccio a salire Non ci sale Non ci sale C'è il tempo C'è il tempo Un minuto e quattro Ah no In totale Quindi prendiamo di qua Prendiamo di qua Prendiamo gli anellini E ti levi E' un'ape di merda Mi spara dal culo Mi spara Ape di Levati Ape Ape se ti prendo Ti stacco le ali Ti stacco Quel checkpoint abbiamo preso Ape se ti prendo Loro mi prendono prima però Vieni qua Ape vieni qua Ti lascio in pace Coscinella muori Poverina Granchietto Andiamo di qua Aspetta Aspetta Maledetto Geco Che sei Aspetta Mi stanno ammazzando Mi stanno distruggendo Non è facile Sto gioco Non è facilissimo Di qua ci posso andare No Come ci salgo io Lì sopra Oh perfetto Ci sono Ci sono Punite le molle Nascoste Andiamo di qua Uccidiamo la Coscinella Ciao Coscinella Hai vissuto Basta Bastarda Ma perché mi uccidono E lasciatemi vivere Sono un porco spino blu Avanti Lasciatemi vivere Andiamo di qua Andiamo di piragna Maledetti piragna Di qua di qua di qua Di qua Via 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 Qua che c'è Oh Crolla tutto il mondo Di qua Via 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 Attento No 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 Mi sono chiuso qui dentro Come faccio ad uscirne vivo Come faccio ad uscirne vivo Via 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 Sono morto qui Iiii Come faccio a salire Sono morto Cioè già non riesco a passare l'atto 2 Ma stiamo scherzando E alla fine del gioco che ci deve essere Andiamo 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 Noi stavolta lo devo passare Ma me frega più niente degli anelli Omni Ora rispetto lo stile di gioco Vado avanti senza guardare Oh Ora si Oh Vedete Più andate veloci meglio è secondo me Non mi fermate a prendere gli anelli Eh già abbiamo una vita Che schifo Sonic ha passato l'atto 2 Ok, andiamo all'atto 3 Via, andiamo di atto 3 Aspetta, perché Sonic Game over? E devo ricominciare da capo Ah no, atto 3, ecco, meno male Fortunatamente si riparta da dove abbiamo salvato Ok, atto 3, forza, dobbiamo passare almeno Quest'atto 3, Sonic, ma non ci rompe le scatoline Dobbiamo salire lì sopra Aspetta, perché lì c'è una mal... Già mi ha ucciso Oh, ma ste api sono un rompiscatole Aspetta, prendiamolo Prendiamole e saltiamo, così si fanno le cose Agiriamo le api Oh, qua c'è un televisore, via di televisore Prendiamo, oh, un superpotere speciale Via di superpotere Sì, ma possibilmente non cadere, Sonic E qua ci fanno le trappole, qua Via di anelli Via di velocissimi come il vento Via, ora sì che le cose mi piacciono Qua girano gli occhi, aspetta, non torniamo indietro, Sonic Abbiamo fatto tanto Per prendere la velocità e tu ritorni indietro Aspetta, oh, aspetta, aspetta Aspetta, non l'avevo visto Sto coso è girevole, qua Eh, come faccio a prendere quella adesso? Forse era meglio se salivo Vediamo se possiamo salire Come faccio a salire? Come faccio a salire? Di qua non si sale Di qua, di qua non si sale nemmeno A posto siamo Allora, dobbiamo andare piano piano con il legno rotante Piano Sonic, piano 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 Sonic Piano, piano, piano Via, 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 via Ci abbiamo fatto per miracolo Andiamo a prendere tutto, tutto Aspetta, uccidi il granchetto Uccidi il granchetto Saliamo, saliamo, saliamo Andiamo di qua Eh, basta Cioè, ma aspettava me Aspettava La bastarda Sto gioco è abbastanza Diffic... Difficile Cioè, si fanno le trappole ovunque Andiamo di qua, Sonic Di qua, di qua, di qua, di qua, di qua, di qua Di qua, di qua Maledetta Maledette api Maled... Stanno distruggendo Via di qua Via di veloci, veloci, Sonic Perché qua ci distruggono, Sonic Velocissimi Oh, chi è? Chi è il boss? Aiuto I boss ci sono Aspetta, che adesso Chi è sto coso? Ah, una palla Aiuto di palla Via Aspetta, che devo fare io, però? L'ho colpito Aspetta, non ti farei colpire tu, però, Sonic Aspetta Aspetta, che dobbiamo saltarci nella testa Via di te Via che ti distruggo tutto Aspetta Via, vieni qua Vieni qua, tizio Vieni qua Vieni qua che ti distruggo Vieni qua che ti sfascio tutta la carrozzeria dell'astronave Qua, quello che cacchio è Vieni qua Ancora vita C'hai Ancora vita Non hai speranze contro di me Aspetta, Sonic Non ti farei prendere da quella palla Perché diventi un porcospino schiacciato Ok Distrutto il primo boss del gioco, ragazzi Vieni qua Che vuoi Tutta la mia Ti pungo con le mie spine Ti pungo Chi è sta cosa qua? Chi è? Avevo distrutto una cosa Ma abbiamo salvati gli animaletti Fantastico Coniglietti e uccellini Abbiamo salvato Ora sì Ora sì Sonic è passata 8.3 1.3 Time bonus 2.000 Total 3.3 Perfetto Di avanti Marblezone 8.1 Ok ragazzi Questo lo vedremo al prossimo video Sempre se lasciate Tanti like Ovviamente fatemi sapere nei commenti Se volete che continui Questo e altri giochi Sega di questo tipo Al solito del video vi è piaciuto Quindi lasciate un bel like Vi ricordo di seguirmi anche Sul pagina Facebook Twitter Instagram Tutoriati i sociali Tutoriate il link in descrizione Iscrivetevi al canale E per oggi è tutto Al prossimo video Oggi siamo sul nuovo gioco Ovvero The Respawnables Uno sparatutto online Con grafica Cartone animato Tizzi Che dobbiamo fare tizzi Come giocare per i principianti Mi sento preso quel culo però Capisco che sono un principianto